Sono l'ittime, il cui sangue innocente grida fino al cielo e implora. Se metta fine a questa guerra, si faccia notacere le armi, si smetta di seminare morte e distruzione. Preghiamo i segni su questo. Preghiamo i segni. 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 Preghiamo. Preghiamo i segni. Preghiamo i segni. Preghiamo i segni. Preghiamo i segni.